Salve collega, salve salve Ha voglia di venire a fare un po' di pattugliamento con me? Dai forza andiamo Tanto qua il desk non fa nulla Prendiamo questa qua grigia? Sì sì sali Perfetto Facciamo un po' di pattugliamento in zona Sì andiamo Andiamo verso lo yellow jack Sì andiamo verso lo yellow jack Magari ci fermiamo anche a bere qualcosa Più tardi Eccoci Perfetto Parcheggiamo qui dai Sì parcheggia qua Vai scendi Andiamo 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 anche altra gente Eh ho visto sentito il rombo Eccoci qua salve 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 Tutto a posto qua? Vabbè espi qua la gente tranquilla sta mangiando Eh perfetto Perfetto andiamo a fare un po' di pattugliamento da qualche altra parte Salve sì guardando appena grazie Buonasera Buonasera Buona macchina Eh infatti Un po' a girare con i vetri così eh Eh i vetri così oscurati Esatto Poi c'è anche il veicolo un po' rotto un po' graffiano Eh pure acceso Infatti pure acceso eh Eh bene Qua devi fare un verbale aspetta Questa che prendo No no Salve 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 Sua l'auto Ah infatti Sì è mia è mia Sa che non può circolare con i vetri oscurati vero? No E poi non può lasciare l'auto con il motor acceso Sì ma sono andato due secondi a prendere Non è che succedo qualcosa Ho capito ma i vetri non si possono tenere così lo sa Eh sì ho capito però la macchina è così di suo L'auto senza di fabbrica così Non E come faccio a togliere di fabbrica così? Eh vada meccanico Questo è un problema mio Io il meccanico Io adesso devo fare una multa Ma se io il meccanico Eh allora si cambi E con Con quali soldi? Visto che c'è una macchina del genere se li può permettere benissimo E devo effettuare un verbale Beh penso che se era meccanico doveva saperlo Che non può circolare con i vetri oscurati Ma non mi hanno detto mai niente Anche i poliziotti così Non mi hanno mai detto niente Ok L'ho scritto qui sul tablet Allora adesso un secondo glielo do Ok Dazio Tantilissimo Arrivederci Noi andiamo Arrivederci Noi andiamo